Aspetti Ecco Saro dalla pizzeria dell'ortotonaggio No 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 Stai vivo, sto favorito Vai adesso un pezzo famoso Paranzolo Sto nello Sto muo Fumo Il Fumo Ci è passata la cana alla moratti Ci è passata la cana alla moratti Cana alla moratti Aca-a-a-la-moratti Se ti stai un uccligo Non lo co-lupe, non lo co-icene la lipa, non lo co-icene il tuo ente Se non lo co-icene il tuo ente, non lo co-icene le parole, sto buon bene per di anni da un vero questa è il cornetto per me Buonanotte Ciao secco Buonanotte Che stimo Che vergogna Chi c'è dietro? Chi è Carlo? Ecco Carla Guardate Carla Un esemplare di Carla Un esemplare di Carla È scappata Ciao regà Viva la fica Che Dio la benedica Porlo so funese